Sono appena arrivate notizie bomba dal Napoli. E noi torniamo con un altro emozionante aggiornamento sul nostro amato club. Come sempre, ci impegniamo a fornirvi le informazioni più recenti e rilevanti. Prima di tuffarci in questo elettrizzante argomento, ricordatevi di mettere mi piace al canale e di iscrivervi per non perdervi nessuna novità. Oggi abbiamo un argomento che sta generando grandi aspettative sul futuro del nostro club. Dietro le quinte del Napoli sta nascendo qualcosa di straordinario. Paulo Dybala, attualmente alla Roma, è stato molto vicino al Napoli in passato. Luciano Spalletti, allora allenatore del Napoli, si attivò addirittura in prima persona per convincere l'argentino a vestire la maglia azzurra, facendo leva sul simbolismo di giocare allo stadio Diego Armando Maradona. Qualcosa di naturalmente speciale per qualsiasi giocatore argentino. Tuttavia, l'affare non è andato in porto. Dybala chiedeva uno stipendio elevato e Aurelio De Laurentiis, insieme al direttore sportivo Cristiano Giuntoli, ha deciso di non procedere. Inoltre, c'erano dubbi sulle condizioni fisiche di Dybala, che storicamente salta molte partite per infortunio. La decisione del Napoli, sebbene rischiosa in quel momento, si è rivelata giusta. Anche senza Dybala, il club ha vinto lo scudetto, dimostrando che la squadra costruita era abbastanza forte per ottenere grandi risultati. Ora, con Dybala che affronta il Napoli da giocatore della Roma, la storia si incrocia di nuovo, ma su fronti opposti. Vogliamo sapere cosa ne pensate, tifosi del Napoli. Pensate che la società abbia fatto bene a non ingaggiare Dybala, privilegiando un equilibrio economico e fisico? O pensate che avrebbe potuto essere una risorsa ancora più importante per la squadra? Lasciate le vostre opinioni nei commenti e non dimenticate di mettere mi piace e di iscrivervi per rimanere aggiornati su tutte le notizie e i retroscena del Napoli.